Il Consorzio Universitario di Agrigento si appresta ad avere un nuovo corso di laurea di eccellenza con docenti di altissimo livello. Il corso di laurea tende a fornire una formazione nell'ambito della mediazione culturale in relazione alla sfida migratoria. Oggi al Consorzio Universitario di Agrigento si presenta un nuovo corso di laurea triennale. Sì, questo è il primo frutto di un'attività che insieme al Consiglio di amministrazione, con in testa il Presidente Armao, abbiamo posto in essere in questi mesi e oggi raccogliamo il primo frutto con la presentazione di un nuovo corso di laurea che arricchisce quella che diciamo, è un'offerta formativa che, come sapete, nel corso degli ultimi anni ha registrato una compressione. È un corso di laurea molto interessante, direi unico nel panorama diciamo, regionale. Mediazione culturale linguistica. Professore Saia, intanto smentiamo che si tratti di un corso online. Assolutamente. Io non so come è venuta fuori il fatto che si tratti di un corso online. Questo è un corso universitario interamente frontale. Stiamo reclutando docenti in tutta Italia per realizzare un corso che rappresenti nel panorama siciliano una vera e propria eccellenza e che faccia le cose come devono essere fatte, perché il problema che noi intendiamo trattare è un problema gravissimo, è il problema della sfida migratoria che noi affrontiamo soprattutto in Sicilia, dove siamo frontiera, e quindi ci troveremo prima degli altri a fare i conti con questa massa di immigranti che, o vogliamo o non vogliamo, trasformano la nostra società. L'università deve preparare gli strumenti per poter affrontare questa realtà che si presenterà nei prossimi 20, nei prossimi 30 anni, preparando professionalità adeguate. Ecco i mediatori culturali. I mediatori culturali sono queste persone che devono avere un profilo professionale molto ma molto alto. Quante lingue verranno insegnate? Oltre alla lingua araba che avrà 90 crediti e quindi un'infinità di ore, naturalmente l'inglese è una cosa assolutamente fondamentale. L'idea è quella di creare nel corso di diritto internazionale dei laboratori che vadano a riempire quel gap che spesso è presente tra la teoria e la pratica, quindi portare gli studenti anche ad affrontare realmente le situazioni con dei casi specifici, facendo studiare appunto dei casi che siano di particolare rilevanza e quindi creare anche all'interno del corso una pratica effettiva ed efficiente proprio per i diritti dei migranti. Ci sarà un corso specializzato in storia dell'immigrazione e in questo corso si presterà maggiore attenzione all'immigrazione dalla Sicilia in generale, ad esempio verso gli Stati Uniti d'America. Dal 1892 al 1924 dalla Sicilia partirono oltre 1 milione di migranti e allora è necessario insegnare a questi studenti che prima di tutto anche noi siamo stati migranti. Per comprendere questo fenomeno è necessario ripercorrere la storia.